Sì, ma ci vorrebbero gli occhiali da sole, figlia. Uomo! Sola! Apri di là! Sola! Chiara! Occhia dietro! Ali, ari, sali! Dai, dai, dai! Poggia dietro! Fuori, fuori! Fatti vedere, ari, alzati! Brava, corne! Una che attacca dentro, raga! Angolo! Brava, corne! Alzati, Giulia! Guarda, che se n'è andata la dietro, guardala! Porca troia, guardatela! Brava, raga! Sì, aspetti che adesso la ricevi! Gira, gira! Poggio! Brava, corne! Punta dentro! Brava, angolo! Forza, alzati, con giù! Alzati! Dai, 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 corne! Portala, portala! Una dietro, dai! Sola! Gira, gira! Corne, dietro di te! Alzati, Giulia! Brava, stai attaccato, cari! Sì! Brava, brava, guarda qui! Guarda, l'uomo! Sola, arriva! Quanti siamo? Sola! Sola! Allargati, Alì! Dai, dai, dai! Gira, gira! Dai, che non sbaglia! Staccati, Chiara! Eccola! E adesso fuori! Dai fuori una! Prima! Sì! Sì! Occhio, le punte dietro, raga! Sola! Attacca la punta, Chiara! Ma brava, ragazzi! Pronta ad entrare, Alice! Sola! Punta uno! Allargati, Alì! Sola! Dai dentro, Corne! Spazio, dai! Sola! Sola! Vai, Claudia, vai, Claudia! Sì! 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 Sola! Apri, brava! Apri tutta! Sola! Sola! Calma, calma! Una dietro! Brava! Vieni la passa! Sì! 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 sc autocchiume! Voglio? Voglio? Apri, apri! Guarda! Guarda che zanetto ha fatto! Guarda che zanetto ha fatto! bravi girarsi